Ore 13, buongiorno e ben ritrovati in diretta come sempre ogni giovedì insieme alla CGIL che risponde alle vostre domande, quindi ricordatevi di chiamare allo 0422 1626 798 nella prossima ora che passeremo insieme. Saluto subito e ringrazio Monica Giomo, direttrice dei servizi di Treviso SRL. Buongiorno Monica. Buongiorno a voi. Ben trovata. Carla Barella, responsabile servizi lavoratori non subordinati servizi Treviso SRL. Ciao Carla. Ciao, buongiorno a tutti. E Anna Caretta che invece è responsabile del servizio Colf e Badanti e servizio per amministratori di sostegno sempre della servizi Treviso SRL. Poi ci racconterai Anna che cosa significa. Certo. Abbiamo parlato più volte anche qui delle opportunità, insomma cosa significa anche da un punto di vista fiscale avere Colf e Badanti nel conto in famiglia, insomma, quindi questo è importante e ovviamente riguarda tantissime persone. 0422 1626 798, quindi ore 13 potete intervenire, abbiamo anche postato, tra poco ve la facciamo vedere sulla pagina Facebook, la foto. Oggi sono beato tra le donne finalmente, no? Monica, ci rivediamo poi dopo un sacco di tempo. Oggi avete iniziato a fare dichiarazioni? Sì, oggi siamo proprio partiti con l'apertura ufficiale della campagna fiscale 2018 appunto per l'elaborazione delle dichiarazioni 730 2018 redditi 2017. Ricordiamo appunto che tutte le nostre sedi di fatto sono aperte già dai primi di aprile, sia per prendere appuntamento ma proprio anche per l'elaborazione della dichiarazione dei redditi. Io ti faccio concorrenza dando un altro numero di telefono perché da quest'anno, esattamente, da quest'anno abbiamo cercato di insomma, agevolare l'accesso diciamo, telefonico alle nostre sedi predisponendo e aprendo un unico numero di telefono che è lo 0422 197 0011. Quindi lo ripetiamo, allora 0422 197 0011. Questo numero unico prenotazioni permette a tutti coloro i quali hanno bisogno di mettersi in contatto con le nostre sedi di poter fare appunto questo numero di telefono. Saranno accolti telefonicamente da uno staff di colleghi che cercheranno chiaramente di capire innanzitutto di cosa la persona ha bisogno, perché il CAF CGIL di Treviso non risponde solo al bisogno nel fare la dichiarazione dei redditi, che può essere, ricordiamo, sia il modello 730 piuttosto che il modello unico, si chiamava così, adesso si chiama redditi persone fisiche oppure eventualmente società, insomma poi Carla parlerà. Ci dirà per quel che la riguarda. Esattamente per un altro settore, però i nostri sportelli sono aperti chiaramente per tutta un'altra serie di servizi, tra cui in primis naturalmente l'attività dell'ISE, che è un servizio gratuito che il CAF fa alla cittadinanza e sappiamo, insomma, Giuliana ha più volte ricordato, l'ISE è un mezzo con cui le persone possono, i cittadini possono usufruire di sconti, di bonus, di benefici. È chiaro che l'importante è essere a conoscenza di quali sono i bonus, quindi il nostro diciamo, scopo è anche quello, se una persona chiama, non solo di predisporre chiaramente la dichiarazione ISE per ottenere questo valore, ma di fatto anche di fare la carrellata di tutti quelli che sono i bonus e le prestazioni che attraverso appunto questo valore è possibile in qualche maniera ottenere. Tra le varie cose naturalmente che facciamo oltre all'ISE volevo anticiparti infatti il fatto che abbiamo deciso insomma, di portare qui oggi sia Carla e Anna per innanzitutto dare insomma, comunicazione che con Anna che segue il servizio Colf e Badanti esattamente, che ormai da anni Anna sviluppa in tutta la provincia di Treviso tramite appunto i nostri uffici, abbiamo aperto il nuovo servizio dedicato all'amministratore di sostegno, questa figura. Quindi ci facciamo spiegare subito che cos'è, no? Molto importante, allora, che insomma perlomeno dare un po' l'idea di quando questo amministratore di sostegno è necessario e serve. Intanto abbiamo segnalato, già ovviamente lo diciamo poco fa sulla pagina Facebook di Antena 3 che ha più di 11.000 fan,
quello che è il tema della puntata di oggi, con le foto delle nostre protagoniste. Adesso vediamo se riusciamo anche a mostrarlo, ripartiamo con lo streaming, eccolo qua, vediamo se ce la facciamo con la regia. 11.000 follower e ci sono Monica, Anna e Carla ovviamente in prima pagina, con la possibilità di commentare in diretta, quindi se volete telefonare benissimo, se volete scrivere anche attraverso i social, leggeremo in diretta i vostri commenti qui durante ore 13. Allora 0422 1626 798, Anna ci spieghi cos'è quindi questo servizio di amministratore di sostegno, cosa fa, chi è? Sì, allora da poco tempo abbiamo appunto questo nuovo servizio che abbiamo pensato si sia reso necessario proprio vedendo nella quotidianità la platea di nostri utenti con delle necessità di dare un aiuto a quelle persone con più difficoltà, cioè con meno autonomia nel gestire sostanzialmente i propri interessi. Per un motivo o per l'altro. Quindi soprattutto per gli anziani? Soprattutto per gli anziani e comunque anche persone non anziane, ma con delle difficoltà, con delle disabilità che in qualche modo o per una malattia o per delle situazioni comunque di disagio possono aver perso quella capacità giuridica di agire per conto proprio e quindi avere la necessità di una persona che li affianchi. Diciamo che la figura dell'amministratore di sostegno, a differenza di altre figure che può essere il tutore, il procuratore, comunque cose che eventualmente noi trattiamo solo marginalmente, ci siamo focalizzati sul discorso dell'amministratore di sostegno proprio perché è quella figura che affianca una persona con delle limitate capacità di gestire i propri interessi, di avere cura anche della propria persona e l'aspetto sostanzialmente di questa figura è un po' un aspetto assistenziale, quindi che chi decide di proporsi come amministratore di sostegno... come vengono scelti? Questo mi incuriosiva. Allora, vengono a proporsi da voi? Sì, generalmente l'ambito è sempre l'ambito familiare, quindi il figlio, la figlia, il genitore comunque che si rende conto delle difficoltà della persona da assistere, comunque del beneficiario, chiamiamolo così, e si preoccupa di chiedere al giudice tutelare, quindi è un ricorso che va fatto al tribunale di competenza. La competenza ovviamente è quella del tribunale dove risiede il beneficiario, e chiedendo, dimostrando le difficoltà fisiche, i problemi di salute e chiedendo la nomina di questo amministratore di sostegno. Chi viene a fare la richiesta generalmente è anche la persona che poi si propone come amministratore di sostegno, quindi ripeto nell'ambito familiare. Ci sono comunque anche dei casi dove c'è la necessità magari segnalata attraverso gli assistenti sociali, perché comunque anche queste figure hanno la possibilità di fare queste segnalazioni di difficoltà delle persone. Sì. E non dovesse esserci un volontario, perché sostanzialmente la figura dell'amministratore di sostegno è una forma di volontariato, un aspetto assistenziale. Sì, certo, cioè non viene retribuito. Non viene retribuito, dovesse esserci. Però, chiaro, comunque... non stiamo parlando di una badante, no? No. Stiamo parlando di una persona che ti aiuta in tutta una serie di servizi. Gestire, allora la persona che non è più in grado di pensare e di agire tenendo conto dei propri interessi, delle proprie necessità. Quindi segue gli aspetti legati al fisco, per esempio? Aspetti legati al fisco, alla gestione proprio della persona. Noi quello che vediamo sono gli aspetti legati al fisco, certo. Quindi firmare una dichiarazione dei redditi, firmare l'ISE, tutte queste cose che comunque una persona, anche uno stretto familiare, non può legalmente firmare niente per conto di un'altra persona, però non trascuriamo
trascuriamo gli aspetti di carattere sanitario, perché qualsiasi rapporto con le strutture sanitarie deve essere gestito eventualmente dall'amministratore di sostegno. Con le case di riposo può essere necessario proporre anche un ricovero in un istituto. La gestione degli interessi e anche della persona come cura, nel senso che si trascura, ma dovrebbe essere tenuto presente anche l'aspetto morale, insomma, della cosa, perché la persona che si affianca è una persona con delle doti, delle qualità comunque ineccepibili di una condotta a favore di chi ha bisogno. Sì, infatti sembra sia una condizione che di fatto è marginale, però proprio come diceva Anna, soprattutto nella gestione del suo servizio, che è quello delle colfe e delle badanti, quindi già c'è comunque a volte un anziano, però ci sono anche purtroppo molti ragazzi giovani con eventualmente disabilità o situazioni proprio di impedimento a firmare magari atti che sono necessari dalle magari scelte oppure dai documenti che devono essere presentati magari in comune. Se quella persona non può, non è in possibilità, ma non perché è una situazione temporanea, ma proprio perché è una condizione chiaramente permanente, un soggetto si deve sostituire, come diceva Anna, quindi casi non sono proprio così poco frequenti. Mi incuriosisce anche capire un po' il tempo di impiego di questa persona, poi non so se è definito o lo possiamo capire insieme. Scusami Anna, però prima vorrei sentire la telefonata da casa, così poi abbiamo anche già la prima pausa pubblicitaria e ci fermiamo. Pronto? Buongiorno, sono Giusy. Giusy, prego, buongiorno. Allora, non tutte, premetto non tutte. Queste signore che arrivano dall'estero ogni giorno coi pullman e via di seguito e vanno magari il giorno dopo a fare la badante. Sì. Dovrebbe esserci una legge, signori, una legge severa di fare dei corsi. Certo. Perché come vediamo in televisione che mettono tutte le telecamere, che vengono bastonate, che vengono maltrattate, non va bene, inutile che noi abbiamo tutte queste... Ne avevamo parlato, mi pare, qualche settimana fa. Tra l'altro è vero anche, ed è ancora più terribile. Aspetta, certo, giusto, ed è verissimo, ed è ancora più terribile che purtroppo queste telecamere vengono messe negli istituti, no? Quindi non necessariamente sono donne straniere, poi, purtroppo, no, sono anche... Ma anche a casa succedono queste cose qua. Può essere, una signora ne ha cambiate 5 e dopo invece di rimanere a casa con la signora andava al mercato Treviso in bicicletta. Il figlio è andato a casa sua a vedere la mamma, ha detto: ma dov'è la signora? Ma va al mercato? Ma come va al mercato? Ma stiamo scherzando? Devono fare dei corsi precisi. Se non vogliono fare quel mestiere là, che cambino mestiere, ce ne sono tanti. Ma non che il giorno dopo che arrivano subito entrano in una casa e non sai neanche ma chi sono, ma come agiscono e tutto. Non si può. Certo, Giusy, grazie, buona giornata. Buongiorno. 5 sono poche? Cioè averne cambiate 5 5 sono poche, come in certi casi, in altri casi magari la prima è la persona che resta per degli anni nella famiglia. La signora Giusy ha sicuramente ragione, probabilmente ha avuto delle esperienze negative. Io vorrei aggiungere, comunque sottolineare l'aspetto che indipendentemente dal corso che può rendersi necessario quando ci sono delle mansioni un po' più specifiche nell'assistenza di una persona o a livello infermieristico o comunque con delle esigenze di un genere così più approfondito al posto di una semplice compagnia, che come in tutti i rapporti tra persone o rapporti di lavoro la correttezza, l'onestà è fondamentale, certo. Più di un corso, perché se io non so fare un lavoro non per questo tratto male la persona che assisto. Come tutti i lavori dove c'è il rapporto personale diventa quasi, non dico una missione, ma comunque deve esserci una predisposizione. Loro, quasi tutte o comunque in tante, mettono insieme sia l'aspetto del lavoro, quindi dello stipendio, e
Tante sono brave, riescono ad assistere le persone in modo eccellente. Purtroppo, signora, sa che come dappertutto può capitare. Telefonata. Allora, pronto, buongiorno, vediamo con chi siamo adesso. Pronto? Buongiorno, prego signora. Buongiorno, io sono un amministratore di sostegno di un ragazzo Down di 73 anni, è mio zio. Io volevo chiedere alla signora che sono lei in pubblico, io essendo un amministratore devo tenere tutti i scontrini, devo sempre presentare ogni anno tutte le spese che viene fatto. Mi sembra che sia una cosa un po' pesante, cioè, anche perché è zio, è fratello di mio papà e mio papà è ancora al mondo, però avendo 84 anni lei capisce che non è capace di gestire questa persona. E di seguirlo, e ci sono, e allora con questo discorso qua è venuta fuori quando è stata la legge di Monti, perché prendendo una pensione superiore ai 1.000 euro lui non poteva più firmare, fare tutte queste cose, capito? Abbiamo dovuto fare un amministratore di sostegno che fino a 5 anni fa era mio papà che tirava la pensione e si arrancava tutto lui. Mi sembra una cosa non fatta tanto bene, nel senso discorso che devono sempre tenere tutti questi scontrini, queste spese, capito? E ogni anno devo presentare al tribunale queste cose. Volevo sapere se c'è un'altra via, no? Mi sa di no. Vediamo. Allora, grazie signora, buongiorno. Un'altra via. Certo. Grazie a lei, buongiorno. Chiarissimo, buongiorno. Anna, facciamo così, mandiamo la pubblicità, perché abbiamo già saltato, ecco, il primo blocco, invece la mandiamo adesso e dopo rispondiamo subito alla signora e partiamo anche con Carla, così ci racconta un po' di novità. Tra poco. Ore 13, torniamo in diretta, 0422 1626 798, poi vi ricordo anche che potete commentare, quindi se non volete telefonare potete commentare sulla pagina Facebook di Antena 3 il tema della trasmissione, quindi fisco, scadenze e badanti. C'è la domanda però della signora Anna, ti chiedo un flash, perché deve raccogliere tutti gli scontrini dello zio che ha la sindrome di Down? La signora infatti giustamente ha questo impegno, perché comunque la figura dell'amministratore di sostegno non è solo per tutelare la persona, ma deve tutelare anche il patrimonio della persona. Quindi quando viene presentata l'istanza il giudice ha bisogno di sapere le entrate della persona, cioè su cosa fare affidamento per poter affrontare eventuali spese per l'assistenza e le spese comunque di ordinaria amministrazione di questa persona. Quello che posso dirle, signora, è che tutti gli scontrini messi via uno per uno forse non è neanche così necessario. E a parte le spese fisse che possono essere quelle delle bollette o della casa di ricovero, della badante se c'è, alla voce spese di ordinaria amministrazione che comprende la spesa, che comprende le medicine, che comprende comunque le visite mediche, può essere una cosa gestita abbastanza, non dico in modo forfettario, ma lo quantifichi in un costo alla voce spese varie. Quindi più o meno da quello che prende e quello che vede che è rimasto a fine anno, la suddivisione delle spese viene abbastanza quindi comunque bisogna facile. Tenere tutti bisogna, i conteggi. perché il giudice ha bisogno di un rendiconto sulla situazione, sia sulla situazione fisica dell'assistito, sia sulla situazione patrimoniale, perché comunque non è sempre detto che uno abbia delle forze economiche per affrontare tutte le spese ma così, che appunto, può essere aiutato, no? A questo proposito ne approfitto anche per dire che il servizio che noi diamo contempla sia la pratica iniziale, comunque per la nomina dell'amministratore di sostegno, e per chi avesse bisogno di poter fare il bilancio, questo rendiconto annuale di cui
cui parlava la signora è un servizio che aggiungiamo alla pratica iniziale, quindi diamo un servizio completo in modo che le persone che si affidano a noi si sentano tranquille nella gestione. Carla, invece tu sei responsabile dei servizi per i lavoratori non subordinati. Titolari di partita IVA. Esatto, titolari di partita IVA. Adesso ci devi raccontare tu il servizio ovviamente che segui, ma soprattutto quali sono le scadenze. Ma una domanda, io ho sentito parlare che esiste, oltre la partita IVA, diciamo quella di primo ingresso, come viene definita, quella forfettaria, la prima, ma esiste una cosa che si chiama partitino? Mai sentito parlare? No, una cosa molto probabilmente è riferito, più leggera, più light? Molto probabilmente il partitino è riferito al regime, quello dei forfettari, perché semplifica parecchi adempimenti rispetto a un titolare di partita IVA che è in regime semplificato ordinario, il che significa che, essendo proprio per agevolare che è un forfettario non possono più inserire delle spese per togliere dal reddito, perché viene determinato con una percentuale di forfettizzazione, e naturalmente non applicando l'IVA questo comporta anche una serie di semplificazioni di adempimenti. Per dirti, non devono più fare la registrazione delle fatture, il versamento dell'IVA trimestrale, l'invio delle liquidazioni periodiche trimestrali, quindi vedi che ci sono tanti adempimenti, lo spesometro, invio dati fattura ex pesometro che è in scadenza del 6 aprile, al 30 aprile abbiamo l'invio della scadenza della dichiarazione IVA, quindi questi regimi sono esonerati da questi adempimenti, mentre gli altri naturalmente hanno tutte queste scadenze. Domani scade quindi... Il 6 aprile scade l'invio dello vecchio spesometro, l'invio dati fattura perché è semestrale, e quindi è abbastanza complesso, insomma, per chi è nel regime ordinario. E così abbiamo già detto una scadenza, poi quali altre ci sono? Poi la scadenza nell'immediato, il 30 aprile, è l'invio della dichiarazione IVA, e quindi da là poi abbiamo quello che troviamo, che sono uguali per tutte altre scadenze, che è quella della dichiarazione dei redditi, che scade il 30 di aprile, sia chi fa unico redditi non titolare di partita IVA, quindi le persone fisiche, lavoratori dipendenti, pensionati, ma anche chi è titolare di partita IVA. Ricordo la scadenza del 30 del 6 e, approfittando soprattutto chi ha parecchie imposte da versare, la possibilità e quindi di predisporre tutta la documentazione anche per la rateizzazione, perché le imposte si possono rateizzare almeno in 6 rate. Ricordo anche la scadenza del 16 giugno, che è la scadenza del pagamento in mutasi, ma che vale per tutti, insomma, chi è proprietario di immobili, comunque questo. Quindi di fatto tu dici che chi ha partita IVA potrebbe, rateizzando, pagare le tasse, definiamolo quasi come tutti gli altri, cioè rateizzando... Sì, ogni 16 del mese, partendo dal 30 di giugno, rateizzare, perché considera invece di fare un'unica soluzione. Un'unica soluzione, perché oltre alle imposte delle classiche addizionali regionali, comunali, IRPEF, che chiunque deve versare, loro hanno anche la parte previdenziale, che è una parte molto sostanziale di imposta scaturita dalla dichiarazione dei redditi. Quindi vado a pensare chi non è iscritto all'INPS gestione separata perché non ha una cassa previdenziale, o i geometri che fanno il versamento delle casse dei contributi previdenziali in dichiarazione dei redditi. È chiaro che si trovi a dover versare 5.000 euro di contributi, diventa necessario una rateizzazione. Certo. Telefonata, pronto? Buongiorno. Pronto, buongiorno, io mi chiamo Adriana. Prego, Adriana. Volevo sapere una cosa che non ne sono al corrente. Il compito di una badante che va in una famiglia, qual è? Nel senso, perché mia mamma ha avuto due badanti. Una, quando si alzava al mattino, si sedeva e tirava sul letto, questione di orario, e faceva le parole crociate, e mentre ne ho viste altre che si davano da fare, insomma, anche per tenere pulita la casa. Volevo sapere il compito della badante, nel senso, cosa deve fare fare la spesa perché molte badanti fanno la spesa quello che piace a loro. Questa è l'eterna battaglia. Allora Adriana, facciamo così, resta in linea con noi un minuto, così Anna le risponde, e se è chiaro o ha eventualmente altri dubbi, Anna, ti chiedo
un flash che poi abbiamo la pubblicità. Il compito della badante, distinguiamo la badante dalla colf, quindi la colf con mansioni di lavori di casa. La badante, oltre ad assistere una persona, che può essere autosufficiente o non autosufficiente, si occupa anche della gestione della casa, quindi di tenerla in ordine, di far da mangiare, di lavare, di stirare e anche di fare la spesa. Quanto costa, dice Adriana? Allora la badante che sta seduta e un'altra che fa quei lavori e prende cura anche della casa, c'è differenza di prezzo. Sì, la badante ha uno stipendio un po' più alto rispetto alla colf e varia se è convivente che ha una paga mensilizzata oppure se è una badante che viene a ore, quindi abita da un'altra parte e ha uno stipendio orario. La badante che vive in casa ha uno stipendio leggermente più basso perché il datore di lavoro che la ospita le deve garantire il vitto e alloggio in quindi situazioni viene, diciamo, detratto in qualche maniera. Sì. Ma c'è un parametro che possiamo dare a Adriana? Allora, la badante convivente in tempo pieno, quindi tutta la settimana, che assiste una persona non autosufficiente, al datore di lavoro costa circa 1.300 euro. Questi 1.300 euro comprendono lo stipendio, i contributi, la tredicesima e il TFR. L'assistenza a una persona autosufficiente costa 1.200 euro, tenuto conto sempre anche dei contributi. Gli stipendi sono dal circa 800 ai 900 euro lo stipendio, dopo c'è la tredicesima e il TFR. Che viene aggiunta. Adriana, va bene così? Siamo stati chiari? Un momento, per quanto riguarda la spesa, sì. Può lei, le cose necessarie, sì, ma le cose che magari può occuparsi benissimo. Cioè dice, se la badante va a comprarsi le cose che piacciono a lei, che non sono quelle che piacciono al signore o alla signora che deve seguire, se le paga, no? Sì, Questo, ecco. Il datore di lavoro deve garantire una situazione tranquilla, dignitosa e quindi sia dall'alloggio sia da quello che può dare come cena, pranzo, eccetera. Ovvio, io quando faccio i contratti parlo più che del contratto del buonsenso da parte delle persone. Se la badante vuole le ciliegie a Natale, se le compra, cioè nel senso che i gusti possono essere diversi, ma le priorità ovviamente ce l'ha l'anziano, questo è ovvio che debba essere così, la priorità ce l'ha l'anziano, sta nell'accordo ovviamente, ma il buonsenso, come dice giustamente Anna. Adriana, abbiamo risposto in maniera esauriente? Sì, penso di sì. Va bene, grazie, ci rivediamo tra un minuto, torniamo tra poco. Ore 13, torniamo in diretta, vi ricordo 04221626, allora adesso la faccio, sono sempre così, 04221626798, perché poi sono ciecato, quindi non lo vedo neanche. Allora, quindi c'è un'altra telefonata, me lo confermate? Allora la sentiamo subito. Grazie Roberto, sentiamola subito. Pronto? Pronto? Buongiorno signora, prego. Buongiorno. Senta, io ho 1.040 euro di pensione, no? Ho 80 anni, 2 tumori e da 6 anni che faccio la chemio e sono costretta. Allora alla 7:30 devo farla perché ho detrazioni mediche, no? Sì. Ma però devo fare poi anche il RED e non capisco perché ho solo questo reddito e la casa di mia proprietà e basta. Perché devo fare ogni anno il RED? Perché bisogna fare il RED ogni anno? Percepisce sono andata a chiedere anche qua e mi hanno detto che tirano a sorte, ho detto come è possibile, perché quando tirano è morto a sorte, mio marito... no, il RED lo fanno tutti. Allora, aspetti signora, aspetti che rispondiamo. Probabilmente no, rispetto al suo trattamento pensionistico, signora, cosa percepisce oltre alla pensione? Ha per caso anche un assegno di accompagnamento? No. Ho solo i soldi della provincia, ma quelli non vengono per le medicine, ma quelli non vengono conteggiati.
Forse un'integrazione. Un'integrazione sicuramente ha un'integrazione al trattamento di pensione che fa sì che annualmente... No, non ce l'ho. Beh, allora sì, giustamente la posizione... No, ma sicuramente allora la sua altri redditi può centrare, no. No, la sua posizione... Sapevo che dovevo farlo, no? No, il primo anno. No, guardi, allora... Aspetti signora, aspetti che se no non vi capite, aspetti solo qualche istante, sentiamo Monica. Allora io penso che nella sua situazione in cui giustamente lei mi risponde che non ha un trattamento aggiuntivo rispetto alla pensione, se desidera, se lascia cortesemente il suo recapito telefonico magari alla regia, poi la possiamo contattare e capire magari separatamente qual è la sua situazione, in modo tale che le confermiamo se effettivamente annualmente deve rispondere all'INPS per avere la verifica e la conferma di quanto lei percepisce, oppure se non deve, perché così giustamente facciamo fatica magari a capire non avendo chiara la sua situazione. Va bene? Anch'io. Va bene? Allora facciamo così signora, ci segniamo il numero, poi la contatterà Monica Sì, o direttamente. Ecco, Sì, Monica certo, direttamente. certo. Va bene, grazie, buongiorno. Buongiorno. Vi ricordo ancora 0422 9626 798. Carla, ci eravamo dimenticati qualcosa? Poi dovevamo aggiungere... Sì, intanto volevo ricordare che come servizio, oltre alle dichiarazioni dei redditi per titolari di partita IVA, comunque gestiamo anche tutto l'aspetto contabile, sia per le persone che aderiscono al regime forfettario con tutte le semplificazioni che abbiamo detto prima, sia anche comunque per chi ha il regime, quello ordinario, quindi con tutti gli adempimenti a tariffe molto vantaggiose e scontate, quindi gestiamo la parte contabile e fiscale. Qua intanto Monica, tu ci hai portato questo che oggi è in tutte le sedi CGIL, immagino, no? Sì, che è il CAF CGIL, i tuoi servizi fiscali su misura. Da martedì 3 aprile ti aspettiamo per presentare il tuo modello 730, che è quello che avevamo detto poco fa, che oggi avete iniziato, giusto? Certo, Parlate del tuo 730 personalizzato, perché lo definite così? Personalizzato perché in qualche maniera il nostro servizio mira a dare un'assistenza a 360 gradi su quella che è la posizione della persona, quindi cerchiamo naturalmente di assisterlo partendo dalla documentazione che la persona ci porta, ma come dicevo prima anche nel caso della dichiarazione dei redditi stessa facciamo in modo di andare un po' a fare delle domande precise su quelli che possono essere tutti i redditi o le spese che la persona ha in qualche maniera percepito per i redditi e sostenuto come spese nel 2017, oggi siamo nel 2018, ma la dichiarazione dei redditi la facciamo relativamente ai redditi dell'annualità precedente, proprio per far sì che la persona non incorra, se parliamo di redditi, in un'omissione, quindi nel non dichiarare qualcosa, diversamente. E quindi in una sanzione. Esattamente, sanzioni, interessi. Diversamente per quanto riguarda invece spese che può magari dimenticare nel cassetto, cerchiamo insomma di ricordare quali possono essere le spese. Per aiutare questo tipo di attività noi abbiamo predisposto un elenco documenti che chiaramente non è esaustivo perché è una pagina che è praticamente piena zeppa di informazioni che tutti possono o materialmente venire a ritirare presso le nostre sedi oppure trovare anche nel sito www.cgltreviso.it/CAF direttamente nella nostra sezione. Oltre a questo documento io volevo ricordare alle persone che è necessario, quando si presenta la dichiarazione 730, presentare insieme anche una delega, che è una delega, un modello sostanzialmente che quando la persona viene naturalmente noi gliela sottoporremo e attraverso questo documento la persona ci può conferire o non conferire la possibilità di ricevere da parte dell'Agenzia Entrate i dati che l'Agenzia mette all'interno del cassetto di ognuno. Quello digitale, quello virtuale. La famosa precompilata che l'Agenzia giustamente insomma da un paio d'anni a questa parte sta cercando di in qualche maniera popolare inserendo ogni anno dei dati in più. Quindi cosa succede? Che se la persona attraverso questa delega che appunto ci deve sottoscrivere e accompagnata sempre dal documento di identità in corso di validità ci conferisce questo incarico, noi praticamente riceviamo dall'Agenzia questi dati e così abbiamo modo di confrontare i dati in possesso dell'Agenzia
con la documentazione che ci porta la persona. Questo, come dicevo, fa sì di non dimenticare sostanzialmente insomma delle cose. Telefonata, pronto? Buongiorno. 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 Prego. Posso parlare con la Caretta? Siamo in onda. Con chi vuole parlare? Con Anna? Sì. Prego. Senta, dico diverse badanti, ma una l'ho messa in regola anche lì con la CGL con lei. E dopo un'altra con le Acri. A un certo punto, dopo 2 anni e mezzo, ho fatto di tutto perché la licenza. Una volta licenziata è andata via, io sì, ho fatto le carte, lo soldo di comune, l'ho cancellata, mi arriva sempre dalla posta col mio indirizzo le sue lettere. E io non la trovo più perché non so dove sia. Cioè lei vuole consegnare giustamente queste lettere che riceve, mi sente? Lei vuole consegnare queste lettere che arrivano a nome della ex badante, le vorrebbe consegnare... No, io le lettere le porto alla posta. Dove mi arrivano dalla posta. È un problema però in effetti questo, credo anche ricorrente o no? Può essere? La badante sicuramente era convivente e avrà messo la residenza presso la vostra abitazione e quando mettono la residenza sarebbe buona cosa avvisare comunque sempre l'anagrafe che la badante non abita più da voi, perché la residenza, pur essendo una cosa personale, quindi dovrebbe essere la badante a spostarla da un'altra parte, e non viene cancellata se lei va ad avvisare il comune che la badante non abita più là, per 12 mesi mantengono lo stesso la residenza. Quindi secondo me lei dovrebbe andare all'anagrafe, comunicare che la badante non è là e almeno fa partire quei 12 mesi e dopo cancellano la signora dalla vostra abitazione. Vuol dire che la badante non ha mai avuto la premura di trasferire la residenza o in un altro il servizio posto. Seguimi, quello classico delle poste, insomma, per cui dopo ti trovano. Va bene, più chiaro? Sì, secondo me ha lasciato qui la residenza perché magari tira la disoccupazione. Esatto. Hai capito? Esatto, quindi lei, motivo in più, se non possiamo fidarci che la badante trasferisca la residenza, quindi avvisi l'anagrafe che la badante non abita più là. Sono stato all'anagrafe. Prego? Sono stato all'anagrafe. Sì, e le hanno confermato che la signora ha ancora la residenza da lei? Perché da agosto dell'anno scorso sì che non è passato un anno. Ecco, quindi vedrà che trascorsi i 12 mesi l'anagrafe riesce a cancellare la residenza della signora presso la... Una volta 2 dall'Inps e dopo sempre da questo ufficio postale. Mi sono stato anche dai carabinieri. Ascolti, lei è fin troppo disponibile, conserverà questa posta e se no pazienza. Io la porto ancora alla posta. Sì, ma se non vuole prendersi questa briga, magari 3/4 delle cose ricevute sono delle pubblicità, se non si preoccupa la badante... Esatto, appunto, stiamo su questo, se non se ne preoccupa lei a questo punto, però è stato ligio. Grazie, buona giornata. Volevo aggiungere Monica, poi abbiamo una pubblicità. Su questo aspetto che citava Anna, sul fatto che la badante poi prende la residenza dell'assistito, bisogna fare molta attenzione ad esempio quando dobbiamo presentare l'ISEE, perché quando una badante va a convivere all'interno di quel nucleo familiare, presso l'ufficio anagrafe esattamente lo stato di famiglia bisognerebbe precisare di scindere le 2 residenze, quindi risulta chiaramente residente in quella abitazione, con quel nucleo, però sono 2 nuclei a sé stanti, perché altrimenti in uno stato famiglia 2 stati famiglia separati, perché se in questo caso la persona, sto signore, avesse avuto necessità di fare l'ISEE, il reddito della badante, cioè i redditi e patrimoni della badante devono confluire tutti insieme, quindi questo chiaramente ha un impatto, incide insomma non di poco conto per il caso dell'ISEE, quindi un'attenzione. Ci fermiamo, ultima pubblicità, tra un minuto torniamo.
Ore 13, gli ultimi 10 minuti da passare insieme, quindi se avete piacere di fare altre telefonate, interventi, insomma li sentiamo. 0422 1626 798. Ho scoperto durante la pubblicità che Carla gestisce anche i condomini, non lo sapevo. No. Servizio. No, ecco, esatto, va spiegato. Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Che quindi... In qualità di, cioè i condomini, quindi l'amministratore del condominio si è nominato oppure per quei condomini fino a 4 unità abitative che non c'è l'obbligo. Dove non c'è infatti l'obbligo della nomina di un amministratore, quindi basta uno dei vari proprietari che funge da sostituto di imposta, sono soggetti a alcuni adempimenti, quindi a predisporre le certificazioni uniche. Il che significa, ad esempio, per una cosa semplice, le fatture che il condominio emette nei confronti delle varie prestazioni di servizio applicano una ritenuta del 4%, quindi una ritenuta IRPEF. Quindi l'amministratore di condominio deve predisporre questa certificazione per quella ditta, in pratica è stato pagato quella fattura con quella ritenuta, perché poi l'azienda se la scarica nel suo dichiarazione dei redditi. Certo. Quindi questo è un primo adempimento, scade il 7 marzo per l'invio telematico. Quindi qui stai parlando tutti quelli che hanno residenza in condomini, sono amministratori di condominio, attenzione perché il 7? La dichiarazione della certificazione unica scadeva l'invio il 7 marzo, ma siccome che queste certificazioni non hanno un impatto sulla precompilata, quindi sulla 730 della persona fisica, ricordo che c'è tempo per inviarla comunque all'Agenzia delle Entrate fino al 31 di ottobre. Naturalmente collegato a questo adempimento della certificazione unica anche l'adempimento della compilazione del modello 770 che certifica che è stato effettuato il pagamento di queste imposte. Da non ricordare, perché magari a volte non hanno la conoscenza, che entro il 28 febbraio di ogni anno per quelle fatture che sono state pagate a titolo per le spese di ristrutturazione l'amministratore di condominio ha l'obbligo di inviare questa documentazione, quindi dichiarare tu dici se è stato rifatto, si è fatto il cappotto il subalterno, chi è l'azienda, quanto è stato speso per la spesa. Entro il 28 febbraio va fatto? Entro il 28 febbraio di ogni anno, perché questa spesa per ristrutturazione transita poi nella precompilata del 730. Ecco, questa è altra cosa ovviamente rispetto al privato. No, perché, giusto Monica, o è più o meno la scadenza la stessa? No, perché poi non è inserita all'interno della sua dichiarazione dei redditi. Il privato di fatto rispetto alle spese che sostiene non deve comunicare nulla lui come persona fisica all'Agenzia Entrate, perché trova eventualmente corrispondenza direttamente nel suo cassetto fiscale delle spese, perché sono in questo caso magari le banche oppure insomma le ditte che trasferiscono i dati all'Agenzia. La persona fisica è stato non fatto fa il nulla, bonifico correttamente per ristrutturazione. Esatto. Ma siccome che alcuni adempimenti per inserire e diciamo completare questo 730 precompilato, quello che l'agenzia dice che poi vai dentro e trovi già tutto fatto, significa che altre persone, cioè tipo l'amministratore del condominio, mi viene da pensare tutte le varie spese mediche che sono le ALS piuttosto che ma anche i professionisti, i medici che devono trasmettere tramite il sistema tessera sanitaria, quindi anche l'amministratore di condominio ha l'obbligo di inviare questa comunicazione delle spese. Allora 0422 1626 798, ancora una telefonata, la sentiamo subito. Pronto? Pronto, buongiorno. Buongiorno. Senta, volevo solo chiedere da dove ti ha sede Castelfranco del CGIL? Dov'è la sede della CGIL a Castelfranco? Via Nugoletti. Via Lugoletti. Nugoletti con la N. Via Nugoletti. Via Nugoletti. È vicino al centro commerciale. I Giardini del Sole. Va bene, grazie. E volevo fare due domande, se può permettermi. Sì. Per fare il ricorso di invalidità che ho avuto io, no? Siccome che ho dei altri problemi, dopo quanto si può fare ricorso di invalidità?
Cioè per fare la richiesta di invalidità, lei intende? Sì, ricorso perché ho fatto la visita di invalidità e mi hanno dato il 74%, adesso mi ho altri problemi. Cioè lei vuole l'aggravamento, esatto, diciamo, giusto? Quindi non è, secondo lei non corrisponde più alla sua condizione quel 74%, giusto? Infatti. Ho capito bene, ho capito bene. Ma penso che deve rivolgersi ai nostri uffici dell'Inca, del patronato Inca, che predispone questo tipo di pratiche. A Castelfranco, presso la sede, trova tutti i servizi, compreso anche il patronato Inca. E quindi le daranno Inca le indicazioni, perché dovrà rivolgersi Infatti so con CDL, non è che... Un'altra cosa che voglio chiedere, che siccome che ho un problema del mio marito, che ha problemi, che è invalido, no? E da dove posso rivolgermi, a parte chi mi passa, la regione mi passa un pannolone il giorno dove che ha problemi, che prende l'ASL, un pannolone al giorno, come posso fare? Non serve a niente, certo, sì, questo... È un problema ricorrente, lo conosciamo bene. Attraverso l'assistente sociale. L'assistente sociale probabilmente anche attraverso l'ISE, magari se il comune, se si rivolge all'assistente sociale, prova a chiedere se eventualmente ci sono magari insomma, delle agevolazioni o comunque dei sussidi magari che possono essere anche dati attraverso anche la presentazione dell'ISE o anche senza, sicuramente forse è proprio la persona a cui si può rivolgere, l'assistente sociale. Mi scusi, sono già andato dall'assistente sociale, ecco, e mi ha proprio detto che gliene passa uno al giorno. Ah, proprio? Gliel'ha già dato come certezza, quello è il numero che passano? Sì, molto bene. Sappiamo, infatti c'è un problema ricorrente questo, purtroppo. Senta, intanto per le altre cose... via abbiamo detto a Castelfranco vicino ai Giardini del Sole, così ecco, la signora ha capito, sbaglia. ma da lì chieda ovviamente l'ambito, quello del patronato, sì, patronato Inca, per cercare di risolvere quelle cose là e poi ci fa sapere, va bene? L'ho sentita in lontananza, buongiorno, grazie. Monica, ultimissime cose che dovevamo dire, aggiungere, intanto ricordare quel numero di telefono. Sì, certo, 0422 197 0011, i nostri sportelli sono aperti, è possibile contattarci. Non abbiamo ricordato, ci sono chiaramente le due colleghe qui, Carla e Anna, in rappresentanza dei servizi appunto dedicati a chi ha partita IVA, amministratore di sostegno e colfabadanti. Ricordo che il CAF CGIL si occupa anche di pratiche di successione e quindi purtroppo quando viene a mancare una persona deceduta si ha in qualche maniera l'obbligo di presentare una dichiarazione entro 12 mesi dalla diciamo, data del decesso della persona e lo staff, perché sono 4 colleghe che si occupano di questo servizio in provincia, vi seguiranno in tutti gli aspetti, dandovi la massima assistenza anche in virtù del fatto che è entrata e entrerà poi obbligatoriamente con gennaio 2019 l'obbligo della trasmissione telematica di questa dichiarazione, quindi non si andrà più a presentare la dichiarazione in forma cartacea presso l'Agenzia Entrate, ma da parte nostra vi assisteremo e non dovrete preoccuparvi di nessun altro adempimento. Questo è il famoso numero unico di cui abbiamo parlato più volte, sì, con Gigi Cacco, certo, no? Quindi adesso ufficiale, in funzione, 0422 197 0011, questo ce l'ho fatta. È anche facile, sì, da ricordare, è facile da ricordare. Certo. Anna, cosa ci siamo dimenticati che dobbiamo aggiungere ancora? Potrei aggiungere le detrazioni e le deduzioni esatto. nel 730 per il datore di lavoro che ha una lavoratrice domestica. I contributi che paga all'INPS sono contributi deducibili sia che siano per una badante che per una colf. Quindi fino ad un massimo di 1.549 euro di spesa il datore di lavoro può dedurli dal suo reddito. La spesa di assistenza invece a persona non autosufficiente è una spesa detraibile al 19% su un massimo di 2.100 euro di spesa, purché il datore di lavoro non abbia un reddito complessivo superiore ai 40.000 euro. Spesso la figura del datore di lavoro non corrisponde alla persona proprio dell'assistito, per questo motivo qua, per dare la possibilità di non perdere questi benefici fiscali nella 730. Dobbiamo chiudere, Carla? Domani che scadenza c'era? Domani abbiamo detto il 6 aprile?
Ex spesometro. Ex spesometro, bravo, esatto, giusto. Ferdinando, Sì. Piazza Europa Unita 67 per la signora di prima, in abbiamo modo detto tale la via che sbagliata. siamo più precisi, via Nuvoleti, era quella precedente, Ecco. per essere Quindi, corretti. che signore di Castelfranco vi stava seguendo prima. Europa Unita 67. Piazza Così non Europa sbaglia. Unita 67, abbiamo controllato il computer subito. Esatto. Allora, grazie a Monica, Anna e Carla, voi che ci avete seguito, ricordatevi come sempre a partire dalle 18:30 poi i nostri telegiornali, questa sera, quindi 20:10 poi la prima serata di Antena 3. Grazie, buona giornata.